Ti aspettavi una risposta dopo il mezzo passo falso di domenica scorsa col Due Torri e la risposta è arrivata nel migliore dei modi, una vittoria a rende su un campo non facile. Domani c'è il Pomigliano, l'Acragas ormai insegue questo sogno della finale di Roma. Che gara ti aspetti intanto? Ma per quanto riguarda la partita di domenica scorsa, non mi sembra che abbiamo fatto un passo falso, anche perché ci sta. La squadra l'ho vista viva anche nella partita che abbiamo fatto il pareggio in casa, e anche perché abbiamo fatto 10 minuti da grande squadra, che se non hai una squadra così con queste capacità difficilmente la recuperi. Domenica abbiamo dato conferma di questa a rende, una partita nettamente vinta, dove il punteggio poteva essere più alto contro una buona squadra, una squadra con dei giocatori importanti, ben organizzata, e ripeto, non è stata assolutamente facile. Domani ci teniamo ad andare avanti nella Coppa, siamo arrivati ai quarti dopo tanti sacrifici, quindi vogliamo continuare in questo cammino, in questa sfida della Coppa, che per noi a questo punto diventa una questione di prestigio. Vogliamo regalare altre soddisfazioni alla nostra gente, alla nostra società, al nostro presidente, ai nostri dirigenti, e perché noi a noi stessi, che sicuramente ci vede impegnati in qualcosa che ci può dare delle grosse soddisfazioni. Quindi abbiamo lavorato questi 2 giorni per cercare di prepararci al meglio, penso che l'abbiamo fatto. Domani arriva la sfida nel campo e speriamo di poter passare il turno. Senti, l'infermeria purtroppo non ti dà belle notizie, Pellegrino è ancora fuori, Bonaffini ormai la stagione è compromessa, c'è anche qualche problema con Giuffrida, un centrocampo di nuovo da inventare domani. Ma Giuffrida ha la febbre, quindi non è un problema, non è un problema che mi auguro possa durare a lungo, quindi non sappiamo se domani fa parte della partita, però ripeto, Pellegrino domani sapremo qualche notizia in più, se si è rimarginato il problema che lui aveva al flessore, quindi mi auguro che per domenica possa recuperare sia Giuffrida che Pellegrino, e poi diciamo l'infermeria è vuota, non abbiamo grossi problemi. Il problema Bonaffini è stato un problema un po' particolare, che oggi fra le altre cose va sotto i ferri, quindi speriamo che che oggi possa andare tutto bene. Di questo ne siamo sicuri, anche perché Alessandro si è affidato a un professionista importante, quindi niente, siamo contenti di quello che stiamo facendo fino adesso. Nassi sin dall'inizio è impossibile domani? No, non lo so ancora, non ho deciso. I ragazzi, quelli che si sono allenati oggi, stanno tutti bene, hanno tanta voglia di giocare domani, quindi vediamo, decideremo negli equilibri quale sarà la formazione. Già da una settimana all'Acragas, già il debutto a rende, domani Pomigliano, come ci si sente intanto? Bene, sono contento, sono sicuro di aver fatto la scelta giusta. Sono arrivato in una squadra forte, già competitiva, con un obiettivo importante da raggiungere. Mi sono integrato subito perché il gruppo mi ha permesso di integrarmi nella maniera migliore. Senti, 25 minuti più o meno a rende, già un assist per il raddoppio di Saraniti, e adesso si attende alla gente il primo gol di Nassi. Vabbè, giustamente dall'attaccante si aspetta sempre il gol, noi viviamo per questo, però l'importante adesso è il risultato finale. Era importante vincere dopo il pareggio in casa, ci siamo riusciti. Adesso domani c'è questa partita di Coppa da non sottovalutare, perché è un obiettivo che a noi interessa raggiungere fino alla fine, e quindi vediamo di fare un'ottima gara, e poi da giovedì penseremo alla partita di campionato. Senti, ancora non hai 90 minuti nelle gambe, ma un'oretta buona? No, vabbè, stiamo lavorando per raggiungere la condizione migliore. Venivo da un mese di inattività, mi allenavo da solo, quindi piano piano stiamo mettendo benzina, come si suol dire. Adesso stiamo lavorando bene, ripeto, sto abbastanza bene, piano piano sono sicuro che al più presto troverò la condizione migliore.
Prevenire l'emergenza. Affidarsi al CNA Servizi Agrigento SRL. Sicurezza sul lavoro, igiene ambientale, qualità e privacy. Tutti gli strumenti indispensabili nelle aziende, nei cantieri, ma anche servizi alle imprese. Dalla valutazione dei rischi alle misurazioni strumentali. La sicurezza non ha prezzo, ma ha un nome. CNA Servizi Agrigento. Trasforma la sicurezza in risparmio. Richiedi un check-up aziendale gratuito ai seguenti contatti. Telefono 0922 20 212 oppure vienici a trovare presso i nostri uffici in via Imera numero 223C. Viaggiando tra i comuni, la nuova rubrica di approfondimento giornalistico di TVA Notizie, telecamere e microfoni aperti al territorio, un giro per accendere i riflettori sulle emergenze e le criticità che vivono gli enti locali, ma anche sui progetti e sui programmi delle amministrazioni comunali. Viaggiando tra i comuni, su Televideo Agrigento, martedì alle 23:30, con replica mercoledì alle 15, venerdì alle 18 e sabato alle 21. Grazie all'opportunità che mi date di interloquire a mezzo della televisione, che è uno strumento di grande comunicazione, che sicuramente fa arrivare un messaggio diretto a chi ci ascolta.